apriamo le macchine adesso passiamo facendo il giro di garzana ci stiamo in un secondo, poi li partiamo subito perché a breve vediamo si, si, prendiamo il giro di garzana si, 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 è proprio il giro di garzana Manu, la macchina si, si si è abbattente otto punto un po' che si parla un po' che si parla un po' che si parla ma noi qui siamo gente di pianura navigatori esperti di città andare ci fa sempre un colpa eppure abbiamo il sale nei capelli eppure abbiamo il sale nei capelli del mare abbiamo le profondità e con le flette ditte negli scialli rispettano che cosa non si sa gente di mare gente di mare che se ne va dove lo pago dove lo sa gente di mare gente di mare di nostalgia gente di mare gente di mare quando torna dopo un giorno muore per la voglia di andare via gente di mare E quando ci formiamo sulla riva C'è il piede di mare E guarda l'osso che se ne va C'è il piede di mare Portandoci il pensiero a una deriva Per quell'idea di troppa libertà C'è il piede di mare Chi se ne va Come mi pare C'è il piede di mare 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 Buon appetito! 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 il presente appena un dubbio appare nella mia mente come accompagno il mio passo verso quella porta aperta in fondo all'universo sono tuo figlio e ne sono fiero fiero di aver avuto un padre così un applauso papà